Che il Mediterraneo sia, quella nave che impara in sola, tutta musica e tutta vera, su quell'onda dove si vola, tra la scienza e la leggenda, del flamenco e della barata, e fra la gebra e la magia, e la scia di quei maritai, e quell'onda che non smette mai, che il Mediterraneo sia. Grazie a tutti.